è a unico spirito è a un conversationo è a te, Signore in quel tempo è a un'isafa la giustizia ma mi stavi morto a vedere il fatto, questo è il vero che i miei medici erano una cosa da fare, senza da conoscere il fatto. Guise ciechi, perché ti va anche il moscellino e ne vogliate con me. Guai a voi, scelgo a farisei, invoci, e vogli esegno strano di ammigliere del piatto, valentare un giorno mentre gli abitati per i tali pazzi. Parisei e orti, vogli esegno prima di darvi, per il pregno è un paio di ammigliere del piatto, valentare un paio di ammigliere del piatto. Volevo a te, a te, a te, a te, a te.